Gigante vestito di bianco. Battono i cuori che salgono e scendono dal treno. Via vai di stazioni invernali, orologi rotti e profumo di sigaro. Sguardi spalancati, stanchi, aperti libri sulle ginocchia, umide pagine di pioggia sottile, in panchine sverniciate. Ricordo papà, paletta e cappello blu. Vettura giunta, vettura giunta. Poi si spogliava il capo, fino al successivo, con orgoglio di ferroviere. Ti devo di più, padre, di questo rovello. Ti devo parole d'amore e orti da coltivare con passione. Trenini elettrici per Natale. Debbo tregua al troppo e mille silenzi. Ti sono riconoscente. Riconosco in me i tuoi gesti antichi, come il saluto, col sorriso, del macchinista. Sarò per sempre come te, ferroviere. Sarai per me un gigante vestito di bianco.